giro di un quarto verso sinistra facendo uno stomp col piede destro, incrocio il sinistro dietro, apro il destro in laterale e scavo di piede sinistro, quindi un grip bind con lo scavo. Ora vado a sinistra facendo un altro grip bind, apro, incrocio dietro, apro e mi giro già di un quarto, faccio uno scavo col piede destro per terminare la prima sequenza. Rivediamo tutta la prima sequenza. Abbiamo fatto incrocio dietro, a lato, scavo, a lato, incrocio dietro, apro, scavo. Ancora una volta, stop, grip, vine, scappa, grip, vine, apro, scappa. Vediamolo con i tempi, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ancora una volta, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ok? Vedete che sono già girato, perché nella seconda sequenza dovrò fare un giro completo, tornare verso quella direzione e fare uno stop. Ovvero, dopo che ho fatto questo scavo, giro e stop di piede destro. E questo è il primo tempo della seconda sequenza. Poi faccio un flick indietro di piede sinistro, flick, out, out, in, in. Fuori il sinistro, fuori il destro, torno col sinistro, torno col destro. E lo rivediamo. Quindi dopo che abbiamo fatto i due grip bind della prima sequenza, faccio scap, stop, flick, out, out, in, in. Rivediamo tutto dalla prima sequenza lentamente. 7, 8, stop, grip, vine, scap, grip, vine, out, scap, stop, flick, out, out, in, in. Ora dobbiamo terminare la seconda sequenza facendo un calcio in avanti di sinistro, kick e brush indietro, brush. Ok? Quindi abbiamo fatto out, out, in, in, kick, brush. Vediamo fino a dove siamo arrivati dall'inizio della parte A. 7, 8, stop, grip, vine, scap, grip, vine, arco, scap, stop. Flick, out, out, in, in, kick, brush. Rivediamolo tutto con i tempi. 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rivediamo ancora una volta. 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Andiamo avanti, proseguiamo con la terza sequenza. Dopo questo brush sull'ottavo tempo, giro di un quarto e appoggio il piede sinistro e il laterale sinistra. Poi faccio uno stomp up con il piede destro. E due swivel, prima di punta e poi ritacco verso destra. Swivel, swivel. Rivediamo. Quindi dopo la seconda sequenza che è terminata con kick, brush, farò a lato, stop, swivel, swivel. Adesso faccio uno swivel il laterale destra, swivel, nel tornare, ok, quindi ho fatto lo swivel verso destra, nel tornare faccio perno sul piede sinistro, girando di mezzo verso sinistra faccio uno stomp di destra. Stomp. Ok? Rivediamo, sempre dalla fine della seconda sequenza, abbiamo fatto kick, brush, 7, 8, a lato, stop, swivel, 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 stop. In tempi cosa significa? Abbiamo fatto 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 è hold, ovvero un tempo di pausa. Riguardiamolo assieme, sempre dalla fine della seconda sequenza è kick, brush, a lato, swivel, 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 stop, pausa. Vediamo ora la quarta e ultima sequenza, la più semplice, per terminare la parte A. Abbiamo fatto lo stomp di piede destro, che è uno stomp up, quindi senza carico di peso, e pausa, quindi l'ottavo tempo, la terza sequenza è una pausa. Ora dobbiamo semplicemente concludere la parte A con due coaster step. Il primo di piede destro sul posto, 1, 2, 3, stop up col piede sinistro,
Il secondo è sempre un coaster step, stavolta di sinistro, però girando di un quarto verso destra, ovvero indietro, avvicino, avanti e col destro sempre uno stomp up o anche uno scaffo. Ok, tanto il ballo qua è veloce, inizia subito un'altra parte. Quindi rivediamo, abbiamo fatto lo stomp col piede destro e hold, pausa, coaster step, stomp up, coaster step, stomp up. Rivediamolo con i tempi, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, ancora, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, rivediamo tutta la parte A dall'inizio, 5, 6, 7, 8, stop, incrocio, a lato, scappo, a lato, incrocio, apro, scappo, stop, flick, out, out, in, in, kick, brush, apro, sweep, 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 stop, coaster, step, stop, coaster, step, stop. Rivediamo ora con i tempi, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ora guardiamo assieme lentamente il secondo muro della parte A. 5, 6, 7, 8, stop, grapevine, scappo, grapevine, apro, scappo, stop, flip, out, out, in, in, kick, brush, a lato, stop, sweep, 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 stop, pause, coaster, step, stop, coaster, step, stop. Rivediamo sempre di là, secondo muro, con i tempi stavolta. 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Adesso proviamo a fare i due muri della parte A attaccati, perché all'inizio del ballo balleremo la parte A due volte di fila. Pronti? 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allora, dopo che abbiamo ballato per due volte la nostra parte A, abbiamo il tag 1, che si ripete soltanto una volta nel ballo ed è giusto ora. Andiamo a vederlo assieme. Quindi siamo girati da questa parte, dopo che abbiamo terminato la nostra parte A, con il coaster step di sinistro. Iniziamo con il piede destro, tornando verso il primo muro, ovvero il muro di partenza, facendo uno step slide. Step slide. Due stomp in laterale di piede sinistro. Prima vicino e poi lontano. E poi facciamo uno stomp up di piede destro a fianco. Stomp. Quindi riguardiamo solo questo pezzo. Abbiamo fatto step, slide, stomp, stomp, stomp. Ancora una volta. 7, 8. Step, slide, stomp, stomp, stomp. Adesso, sempre con il piede destro, punta in laterale, punta incrociata davanti, punta in laterale. Ok? Quindi tre punte. Punta, punta, punta. Rivediamo tutta la prima sequenza di questo tappo. Step, slide, stop, stop, stop. Punta, punta, punta. Ancora una volta. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ultima, ultima e poi andiamo avanti. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8. Perfetto, questa era la prima sequenza del tap. Seconda sequenza inizia. Col piede destro facciamo un hook dietro, 1, e andiamo in laterale facendo un grapevine con scuff. Grapevine e scuff. Ok? Rivediamolo. Abbiamo fatto le punte, 8, all'ottavo tempo ho il piede puntato destro, 1, hook, grapevine e scuff, apro il giro di un quarto e vado verso quello laterale con un passo di piede sinistro e uno stomp di piede destro, stompato, perché il piede destro mi servirà poi per l'ultima sequenza. Rivediamo ancora, abbiamo fatto punta, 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 ora hook, grip, vine e scuff, apro, stompato, ancora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, adesso l'ottavo tempo inizia quella che poi sarà la terza sequenza, sarà un twister kick che inizia in questa direzione e termina sul nostro amato muro di partenza, quindi un twister kick non di un giro completo ma di tre quarti, quindi calcio il destro in avanti, flick in giro e completo calciando il sinistro nella nostra direzione del muro di partenza e lo appoggio. Quindi cosa abbiamo fatto? Dopo il grapevine in laterale destra, scuff, stop, twister, kick e termino semplicemente con due mambo step, o meglio un mambo step e un mambo stop. In avanti mambo step di destro, mambo step, stavolta sui tempi pieni, quindi un mambo lento, poi il secondo in laterale sinistra, ma quando torno, stop, col piede sinistro. Abbiamo fatto il mambo step di destro, mambo step di piede sinistro. E poi ci sono 7 tempi di pausa. Quindi finisce il nostro tag con 7 tempi di pausa. Guardiamo tutto assieme il tag, lentamente dall'inizio. Quindi eravamo in questa direzione una volta finita la seconda parte A. E facciamo step, slide, stop, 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 punta, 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 hook. Grip, vine, scap, a lato, stop, twister, kick e mambo avanti, laterale, stop. Rivediamo. 7, 8, step, slide, stop, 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 punta, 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 hook, grip, vine e scap, a lato, stop, twister, kick, mambo avanti, mambo e poi 7 tempi di pausa. Ora guardiamolo con il conteggio così riusciamo un po' a realizzare com'è. 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fermi. Un po' intricato questo tag, vero? Ve lo faccio vedere dall'altro lato così riuscite a seguirlo meglio. Qui abbiamo fatto i nostri due coaster step. Coaster step, stop, coaster step, stop. Quando abbiamo terminato le due parti A. Adesso proviamo a fare il tag da questo lato. Ve lo mostro. Quindi sarà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Riguardiamolo ancora una volta, sempre da questo lato. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iniziamo ora a vedere la parte B, quella leggermente più saltata, quindi mi girerò di schiena così riuscirete a seguire meglio i miei passi. Iniziamo dalla prima sequenza, dobbiamo fare due scoot saltando in avanti. Quindi peso sul piede sinistro, salto e due su, scoot, scoot. Potete anche oscillare un po' la gamba per questioni di stile.
poi calcio il destro in avanti, kick, lo appoggio e faccio un hook di piede destro indietro. Hook. Questo hook è ancora più bello se facciamo anche uno slap con la mano destra, però per ora concentriamoci solo sul passo senza aggiungere il calcio. Quindi cosa abbiamo fatto? Abbiamo fatto due scoot, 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 kick, hook. Ancora 7, 8, 1, 2, 3, 4. Adesso con un salto devo divaricare le gambe, salto, mi giro di mezzo e faccio un flick indietro di destro, flick, lo calcio in avanti, sinistro, calcio in avanti e appoggio. 8. Ok? Rivediamo questa prima sequenza. Lentamente. 7, 8, su, su, calcio, hook, apro, flick, calcio, appoggio. Non spaventatevi, lo riguardiamo. 7, 8, salto, salto, calcio, hook, apro, flick, kick, appoggio. Ancora. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Di nuovo. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Terminiamo, anzi, iniziamo la seconda sequenza. Uno stop di piede sinistro e chiudo a pie pari. Stop. 1, 2, hold. Quindi un tempo di pausa. 2, sto fermo. Ora con un salto apro di nuovo le gambe, 3, adesso mi giro di mezzo verso sinistra e calcio il destro in avanti, 4, finisco e poi dopo andiamo a rivedere cosa ho fatto finora, incrociando il destro sul sinistro e puntando il sinistro dietro in questo modo, touch, ok? Rivediamo la seconda sequenza, quindi avevamo calciato il sinistro, appoggiato e chiuso. Quindi questo è 1, 2, pausa, 3, 4, 5. Rivediamo un attimo. Chiuso con 2, 3, 4, 5. Di nuovo. E 1, 2, 3, 4, 5. Guardiamola attaccato la prima sequenza, così magari inizia ad avere un po' più senso. Ok? 7, 8, scoot, scoot, kick, hook, apro, flick, kick, appoggio, stop, pausa, apro, kick, punto. Riguardiamolo con i tempi. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5. E vediamolo ancora una volta. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5. Il sesto tempo è una pausa. Quindi ho fatto 5, 6, tempo di pausa, ok? Un tempo, un respiro e poi vado avanti. 7, 8, devo girarmi di mezzo verso destra e calciare prima con destra e poi con sinistra. Quindi riprendo il peso sul sinistro, calcio il destro, cambio, calcio il sinistro. Ok? Iniziamo già la prossima sequenza incrociando il sinistro sul destro, saltando, incrocio e mi giro, torno verso il muro dove sono partito con due scoot di piede destro. Scoot, scoot. E appoggio poi il destro e il laterale destro. Così recuperiamo l'equilibrio. Ok? Quindi abbiamo visto il destro incrociato davanti al sinistro. Ok? Quinto tempo. 6, pausa. 7, 8. 1, 2, 3, 4. Riguardiamolo, quindi eravamo qua incrociati. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Ancora, punta incrociata. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Ok? Attacchiamo tutta la parte B. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Riguardiamola ancora. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4.
un'ultima volta e poi proseguiamo. 7 e 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Perfetto. Ora dovremo andare in laterale destra e fare un shoulder vine, ovvero incrociamo il sinistro dietro il destro, apro il destro in laterale destra e tacco il sinistro in avanti. Cambio, tacco il destro in avanti, cambio, punta sinistra in laterale, punta. Ok? Cosa abbiamo fatto? Dopo i due scoot andiamo a destra a fare il shoulder vine, quindi poggio, incrocio, tacco, tacco, punto. Guardiamo di nuovo per fare scoot, scoot, a lato, croccio, tacco, tacco, punto. Un'ultima volta, dopo scoot, scoot, a lato, croccio, tacco, tacco, punto. Terminiamo il nostro ballo facendo un rolling vine verso sinistra, quindi giro completo verso sinistra, rolling vine, stomp il piede sinistro, step up senza peso, rock step saldato indietro, jumping rock e due stomp, destra e sinistra, stomp, stomp. E abbiamo terminato anche la parte B. Riguardiamola. Eravamo arrivati dopo l'incrocio e i due scoot. Vado a destra, giù, step vine, tacco, tacco, punto, rolling, vine, e stop, rock, back, stop, stop. Rivediamo di nuovo, sempre dopo due scoot, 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 a lato, incrocio, e tacco, e punto, rolling, vine, stop, rock, back, stop, stop. Ci siamo? Riguardiamo lentamente tutta la parte B con i tempi. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ancora. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E ora guardiamo assieme il tag, ok? Tag numero 2, che si ripeterà più volte all'interno del ballo, ma non preoccupatevi che è semplicissimo. Allora, faccio da questa parte perché poi giro subito. Iniziamo dalla prima sequenza. Un normale rocking chair col piede destro, quindi rock step avanti, rock step indietro. Step pivot di mezzo, quindi passo in avanti di destro, giro di mezzo verso sinistra, due stomp, stomp destro, stomp sinistra. Ok? Quindi questa è la prima sequenza. Riguardiamola. Abbiamo fatto rock avanti, rock indietro, step pivot, stomp. E ancora 7 e 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Adesso dobbiamo ripetere due volte wave e rock giro. Cos'è? Lo guardiamo insieme. Andando verso destra, wave, apro il destro, incrocio il sinistro dietro, apro il destro, incrocio il sinistro avanti. Faccio un rock in quella diagonale, in quella laterale, insomma, e faccio un giro completo. Rock e giro completo. E torno verso il muro da cui sono partito a fare il wave. La stessa cosa la ripeto uguale verso sinistra. Apro, incrocio dietro, apro, incrocio avanti, faccio di nuovo il rock, rock, ma anziché tornare girato verso il laterale, mi giro soltanto di mezzo, da questa parte. Perché poi devo ricominciare la parte A, sapete che la parte A inizia sempre in laterale. Stop, grip, vine, scap, grip, vine, scap, giro, stop. Ormai l'avete imparato. Quindi riguardiamo tutto il tag dall'inizio lentamente. 7 e 8. Rock avanti, rock indietro. Passo, giro, stop, stop. Apro, incrocio, apro, incrocio. Rock, giro completo. E apro, incrocio, rock e giro mezzo. Riguardiamolo ancora. 7 e 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perfetto, siamo ormai giunti alla fine,
manca appunto il finale di questo ballo. Nulla di complesso, è semplicemente una variazione del tag, in quale punto subito all'inizio. Ovvero noi abbiamo imparato il tag, sto parlando ovviamente del tag 2, che sarà rock, kick, chair e passo, giro, son, son. Come sapete, wave a destra, giro, wave a sinistra, giro. Anziché fare un pivot e girarmi di mezzo con due stomp, farò un giro completo in avanti, quindi un full turn e due stomp. Rock, avanti, rock, indietro, full turn, stomp, stomp. E poi sempre faccio il mio wave. Wave laterale, rock, giro completo, wave laterale, rock, giro, mezzo e concludo con uno stomp. E finiamo il ballo in laterale. Ok? Lo guardiamo anche nell'altro senso. Un secondo numero così riuscite a vedermi. Rocking chair e full turn, stop, stop, wave laterale, rock, giro completo, wave laterale, rock, giro, mezzo, stop. Lo guardiamo con i tempi, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E qua abbiamo finito il nostro ballo.